Basta, Van Gogh, ne abbiamo abbastanza del tuo genio, in quanto l'infinito è per noi l'infinito. Van Gogh non è il tuo genio all'infinito. Per il quale, lui diceva, ci si imbarca come su di un treno verso una stella. Avrebbe potuto trovare abbastanza l'infinito da vivere per tutta la vita se la coscienza bestiale della massa non avesse potuto appropriarsi per nutrire le proprie morge che non hanno mai avuto niente a che fare con la pittura o con la poesia. Ci vuole un esercito di essere i malvaci per convincere il corpo al gesto contro natura di privarsi della propria vita.